Musica Ma tu sai qua roba di sotto? E lui ci... E lui resta sempre qua a far cosa non si sa Musica Ancora ancora più su Planando sopra boschi di braccia a te Musica Più in alto e più in là Aspeto quello la dai Sì sì ma devo subire anche io Arriva Guarda che cavacca via questo qui Prendi per Sant'Ambrogio ci vediamo là Musica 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 Se noi giravamo a sinistra dove andavamo? A andare ai caidate Ma che caidate? Caidate dove abito io? Pistola, eh? Cairate Sputa ancora Otto, dai, sputa ancora Ti fidi di me, Ronna Te l'ho fatta io la strada, però Dobbiamo ritornare a questo perché deve partire C'è da andare là alle 3.30-4 Fare un giro degli stand Gente che non fa il centro del paese Qui per esempio che centro è?